Mancano pochi istanti al via della terza corsa dal Savio di Cesena, una prova per 4 anni interpretati dai Gentleman. Starter che sta chiamando a raccolta i 10 partecipanti, 10 cavalli di 4 anni, un vincitore di 6.000 euro nella carriera, favorita Big Simo con Antonio Vitiello, molto cauta nella sua falsa partenza, così come molto cauta anche Bonita Cis, cavalla molto nervosa che ha sgambato quasi di passo e ora va in schiena a Baltimora dei Mag per andare dietro alla macchina. Siamo in partenza, 1 Bye Bye del Circeo, 2 Baltimora dei Mag, 3 Bonita Cis, 4 Big Simo, 5 Bionica Horse, 6 Baby Sun, in seconda fila 7 Black LL, 8 Braveheart Zac LG, 9 Bagard, 10 Brufen Oil. Autostart che prende velocità, l'allineamento è molto particolare, diciamo. Problemi per Bonita Cis che galoppa dietro le ali della macchina. Si va a partire con la velocità da parte di Big Simo, galoppa anche Bionica Horse, galoppa anche Big Simo, cerca di andare al comando dal 6 Baby Sun, al suo interno rientra però Baltimora dei Mag, lunghi birilli è filtrata benissimo Brufen Oil che è secondo alla corda alle spalle di Baltimora dei Mag dopo i primi 200 metri passati in 14,6, in vantaggio Baltimora dei Mag nei confronti di Brufen Oil, quindi Baby Sun, ancora Bye Bye del Circeo. A precedere il resto del gruppo con Braveheart Zac LG in quinta posizione, a precedere Black LL e gli altri. 29,5 per i primi 400 metri di corsa, la presa allegra Baltimora dei Mag, ritmo veloce quello imposto ai primi 400 metri di corsa, 16,2 ora più consono per la categoria sulla curva di sinistra, e Baltimora dei Mag viene al passaggio davanti alle tribune in vantaggio. Nei confronti di Brufen Oil di Baby Sun risale all'arco Braveheart Zac LG, in seconda pariglia il 7 di Black LL, in terza ruota ci prova Bonita Cis dopo lo svarione iniziale, sta provando a far percorso, mentre intanto Braveheart Zac LG attacca e passa nei confronti di Baltimora dei Mag già prima del chilometro, i 1000 di gara completati in 1:17,2, passa all'attacco ora Black LL che cerca di portarsi sul leader Braveheart Zac LG, passa terzo Brufen Oil, a precedere il resto della compagnia molto più arretrato, capeggiato da Baby Sun, 1:31,8 3/4 di miglio con una frazione in 14,6, in vantaggio Braveheart Zac LG nei confronti di Black LL all'esterno e di Brufen Oil di dentro che aspetta ovviamente l'open stretch, l'ultima curva passata in 15,3 da Braveheart Zac LG che è in vantaggio, si è svincolato per il momento da Black LL, va di dentro Brufen Oil, in vantaggio Braveheart, attacca Brufen, galoppa invece Black LL, in vantaggio Braveheart, ci prova Brufen ma Braveheart Zac LG la porta a casa esultante nei confronti di Brufen Oil. Per il terzo a distanza Bagar, 1:16,3 il ragguaglio cronometrico, 33 la chiusa, l'esultanza di Fabrizio Martinelli che porta a casa l'allievo di Roberto Faticoni di proprietà della scuderia Chicca Blu, il successo di Braveheart Zac LG che sposta deciso al passaggio, attacca e passa nei confronti di Baltimora dei Mag, in arrivo risponde al finish interno di Brufen Oil e porta a casa un bel successo, la vittoria allora del figlio di McGrace SM che è la prima in carriera, successo di Braveheart Zac LG.